Cari amici viaggiatori, pronti per la grande avventura? Oggi vi porterò in una delle città più iconiche e vedremo tutte le cose principali da non perdere a New York. Radio City Music Hall è uno degli edifici storici di New York. Rockefeller Center è un complesso di ben 19 edifici. Sicuramente vi ricorderete delle due attrazioni più famose, la pista di pattinaggio e l'imponente albero di Natale. Top of the Rock è il grattacielo che si staglia sopra Rockefeller Center. È una delle attrazioni più iconiche della città di New York, con 3 livelli di osservazione che offrono panorami spettacolari. Visitare il Top of the Rock offre un punto di vista privilegiato per ammirare la città da ogni angolazione e soprattutto hai la vista diretta e ravvicinato sull'Empire State Building. Questa giornata parte con una deliziosa colazione presso Gotham. La caserma dei Ghostbusters, che in realtà è una normale caserma dei pompieri, fu utilizzata come set per girare scene esterne del film della serie e per questo è diventata iconica. African Burial Ground Memorial. Alla fine del 600, un piccolo pezzamento di terra dalla parte bassa di Manhattan divenne il luogo di riposo finale per oltre 15.000 africani liberi e schiavizzati. Fu scoperto solo nel 1991, è un monumento di importanza nazionale ed è considerato uno dei più importanti ritrovamenti archeologici del XX secolo. Manhattan David Dinkins è uno dei edifici governativi più grandi del mondo. Ospita oltre 2000 dipendenti di una dozzina di agenzie municipali. Woolworth Building è uno dei grattacieli più vecchi di New York. Ha oltre 100 anni dalla sua costruzione e è ancora uno dei 50 edifici più alti degli Stati Uniti. Stazione conosciuta come Oculus si trova vicino al World Trade Center. Rappresenta la rinascita della città di New York dopo l'11 settembre 2001. Ricorda le grandi ali di una fenice che risorge con estrema fierezza e ottimismo sulle ceneri di Ground Zero. La struttura è davvero suggestiva. Il memoriale dell'11 settembre è una delle cose più commoventi di New York. Situato al Ground Zero, rende omaggio a tutti coloro che sono morti negli attacchi terroristici del 2001. Nello stesso luogo in cui un tempo si ergevano imponenti torri gemelle, ora c'è la Memorial Plaza, 2 enormi fontane alimentate da cascate che sono fiancheggiate da targhe di bronzo, su cui sono stati incisi i nomi di tutte le vittime. One World Trade Center ha 104 piani ed è alto 541 metri di altezza, cioè 1776 piedi, numero simbolico che si riferisce all'anno dell'indipendenza degli Stati Uniti. Lo rende il 6º edificio più alto del pianeta e il primo al di fuori dell'Asia. Le viste a 360 gradi permettono di contemplare la città in un raggio di 80 km in tutte le direzioni. Wall Street è il cuore finanziario, bancario e istituzionale di New York, oltre ad essere uno dei luoghi più antichi della città. In quest'area ci sono le sedi centrali di alcune banche americane più importanti, oltre a numerosi uffici finanziari, tra cui la famosa borsa americana, la New Stock Exchange, imperdibile la statua del toro di Wall Street, uno dei simboli del distretto finanziario.
La soluzione per vedere gratis la Statua della Libertà è prendere il traghetto per la vicina Staten Island. È completamente gratuito e parte ogni mezz'ora. Un altro motivo per prendere il traghetto è la vista che si ha su New York City. Potrete ammirare un singolare skyline della Grande Mela. Ponte di Brooklyn. Da 140 anni è uno dei simboli più famosi del panorama di New York. È il primo ponte ad essere costruito in acciaio e per lungo tempo anche il ponte sospeso più grande al mondo. Il momento migliore per attraversarlo è sicuramente al tramonto. Dumbo è uno dei quartieri più interessanti di Brooklyn, una zona sicuramente da includere nel vostro itinerario di viaggio. Si trova proprio sotto il ponte di Manhattan. Non perdetevi assolutamente la Pebble Beach, una piccola spiaggia dalla quale si può ammirare al tramonto lo skyline di Manhattan con una visuale unica. Kurt's Square Diner, dove potrete catapultarvi in un'altra dimensione come se foste in un film. Colazione super. Times Square è una delle icone di New York. Negli anni si è trasformato nel vero e proprio simbolo di questa città, grazie alle sue luci e ai suoi cartelli pubblicitari. Sia di giorno che di notte, la vita qui non si ferma mai. Inoltre, proprio qui fu scattata la famosa foto della Seconda Guerra Mondiale, dove un marinaio bacia un'infermiera. Nel mezzo della vivace Midtown Manhattan si trova una piccola oasi di pace conosciuta come Bryant Park, uno dei parchi più amati dai newyorkesi. New York Public Library è il più grande sistema bibliotecario pubblico degli States. La collezione comprende oltre 52 milioni di volumi. L'ingresso è gratuito. Questa biblioteca è anche nota per aver fatto da set in numerosi film e serie TV, come Colazione a Tiffany, Sex and the City e Ghostbusters. Grand Central Terminal, ovvero la stazione centrale di Manhattan, la più grande del mondo per il numero dei binari, esattamente 67. Più di 100.000 persone utilizzano giornalmente questa stazione. Uscendo dal salone principale, accanto alle hoste bar, si trova uno dei punti particolari, la Whispering Gallery, una galleria ad archi che crea un fenomeno acustico che permette di bisbigliare e di farsi sentire da chi si trova nel lato opposto dell'arco. Chrysler Building è uno dei grattacieli più famosi della città. Con la sua maestosa guglia rappresenta una delle più importanti strutture architettoniche dell'Art Deco americana. Empire State Building. Dal 1931 al 1972 è stato l'edificio più alto del mondo. È senza dubbio uno dei simboli di New York, del quale sicuramente te ne innamorerai. Flatiron, un famoso e iconico grattacielo della Grande Mela, indimenticabile per la sua insolita forma triangolare che gli è valsa il soprannome di ferro da stiro. Pensate che la punta dell'edificio è larga solo 2 metri. Coney Island. Si trova a 50 minuti da Manhattan e si può raggiungerla con la metro. È stata tra le prime spiagge di New York. In realtà è una penisola, non isola.
Curiosità, il nome Luna Park, come usiamo oggi, deriva proprio dal parco inaugurato nel 1903. Durante la bella stagione è possibile addirittura fare un tuffo nell'Oceano Atlantico. In ogni caso, una visita a questa insolita parte di New York può essere molto interessante, da non perdere la Dennis Wonder Wheel, la ruota panoramica costruita nel 1920, l'unica al mondo ad avere le cabine statiche e quelle che si muovono. The Vessel è una struttura architettonica dalla forma sicuramente insolita che non può non attirare la curiosità dei turisti che visitano la città. High Line è una tra le cose da vedere. Una volta era la ferrovia inutilizzata, destinata alla demolizione. Oggi è un parco sopraelevato sopra il quale si può fare una passeggiata e ammirare diversi scorci della città. Il Chelsea Market a New York è un mercato al coperto molto carino e suggestivo. Si presenta con un grande stabile, all'interno del quale ci sono diversi negozietti, in stile market, ma soprattutto si può mangiare ottimi pranzi salutari. Greenwich Village a New York si trova a Manhattan. È perfetto per passeggiare, può esplorare le sue stradine di ciottole e vicoli pittoreschi. Rimane tutt'oggi uno dei quartieri più piacevoli da visitare in città. Qui troverete la caffetteria dove si incontravano i protagonisti della famosa serie Friends. Washington Square Park si trova all'interno del Greenwich Village, è grande quasi 40.000 metri quadrati. In passato è stato una palude, un insediamento di ex schiavi, un cimitero, un luogo di impiccagioni, ma oggi è un parco pieno di vita e luogo di incontro per artisti da tutto il mondo. Hotel Plaza, lo storico hotel di New York, da cui sono passati Marilyn Monroe, Bob Kennedy, Richard Burton, anche i Beatles. Questo hotel compare nel famosissimo film Mamma ho perso l'aereo. Central Park è il parco più noto, più fotografato, più visitato, più filmato d'America. Central Park New York viene frequentato ogni anno da 42 milioni di persone per passeggiare, fare sport, rilassarsi e persino per sposarsi. È largo oltre 800 metri e lungo più di 4 km. Troverete giardini, laghi artificiali, cascate e zone simili a quelle di un vero bosco. Uno dei luoghi più famosi è Strawberry Fields, il monumento in memoria di John Lennon. E proprio qui c'è la statua del cane Balto, divenuto celebre per un'eroica impresa, insieme agli altri cani da slitta. American Museum of Natural History è stato fondato nel 1869, è una delle istituzioni scientifiche, educative e culturali più importanti al mondo. Il museo comprende più di 40 sale espositive permanenti e si sviluppa su 5 piani. Ci sono 34 milioni di reperti. Troverete una vasta collezione di mammiferi tassidermizzati, alle raffigurazioni della vita delle tribù dei nativi americani, a un'intera sala dedicata alla vita marina. Molti di voi avranno sicuramente visto una nota al museo, che è stato ambientato proprio qui. Ma il gioiello vero e proprio per molti, tuttavia, è la sezione dei dinosauri, con un imponente scheletro di un Tyrannosaurus Rex che domina la sala.
Altre cose da non perdere: lo scheletro del titanosauro lungo 37 metri, si ritiene appartenga a un erbivoro di 70 tonnellate. Annighito, una sezione da 34 tonnellate del meteorite di Cape York. È vecchio 4,5 di miliardi di anni. È quasi vecchio quanto il Sole ed è il meteorite più grande esposto in un museo. Little Italy. Anche se il quartiere si sta man mano ridimensionando, Little Italy ha conservato il suo fascino tradizionale. Camminando per le sue strade ti senti come in un vecchio film. Casa Delicatessen, una tradizione che inizia nel 1888. Oggi è il locale che vende i pastrami più famosi a New York. Il video termina qui e spero che ci sia stato d'aiuto. Ricordati di supportarmi con un like o commento e di iscriverti al canale per non perderti le prossime avventure.